Tu qui, che sorpresa, è fantastico Ma che fantastico, è una tragedia Tu devi sapere che quella notte al Cairo Io assolutamente non potevi immaginare Neanch'io, neanch'io potevo sapere Che da quella notte la mia vita sarebbe cambiata Da quando siamo stati insieme Non dormo più, non vivo più Io voglio stare con te, ho scoperto che ti amo Ma lo diciamo cazzate No, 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 non ci posso fare niente Io ti amo, lo voglio dire a tutto il mondo Ti amo, io amo questo Ti amo Ma che ha fatto, l'ha buttata in acqua Giochi di ponte, una penitenza, una burla